destra 4 lunga tieni in sinistra 4 si lunga per sinistra 4 più vai attenzione stringe 50 meno meno destra 3 più si lunga 40 sinistra 6 per ritardo a meno meno sapone ricorda a sinistra 3 più 2 tempi 40 meno meno tonda destra 2 gira 40 destra 5 lunga più le 4 più lunga sia gli ulivi per meno meno sinistra 1 leva 50 sinistri meno meno destra tornante 2 leva destra 3 più 50 meno meno sinistra 1 50 destra 1 40 destra 4 lunga attenzione interno meno meno sinistra 2 il meno meno destra 1 leva sinistra 5 lunga si apri per sinistra 4 più vai si a secondo metà verde 100 destra imposta destra 5 si lunga 120 doppia chicane ingresso sinistro per piega sinistra 70 ritardo e sacrifica destra 4 lunga tieni in sinistra 4 si vai 4 si vai destra 5 si per ritardo a poco sinistra 4 più si lunga per anticipa destra 4 più si anticipa destra 4 più si 70 meno meno sinistra 4 si vai apre alle balle per sinistra 5 si lunga apri come va 70 meglio meglio sinistra 6 tieni 70 meno meno ritardo destra 4 vai apre si arrenda 100 chicane sinistra lenta ingresso sinistro lenta anticipa destra 4 più si va apre per destra 4 secca in sinistra 6 si lunga 6 si lunga 100 destri sinistra 5 meno secca per meno sinistra 4 lunga lunga gira si al paletto e apri 50 piega destra anticipa e stacca meno meno sinistra 4 si lunga al birri 50 anticipa destra 5 meno si arraile per tosso piega destra meno meno in molta tensione sinistra 4 più si due tempi brutta brutta 70 sacrifica meno meno destra 4 lunga per sinistra 4 più si bella 4 più si bella sacrifica sinistra 5 30 ritardo a meno destra 4 lunga si arraile in piano sinistra 4 si lunga lunga apre dopo brutta apre dopo e brutta 50 destra 6 chiude 5 si al cartello 70 sinistri meno meno ritardo a destra 3 più gira sapone sapone 1 e mezzo meno 40 sinistra 5 si lunga apre 80 scopri sinistra 5 meno tieni non vedi si subito meno meno sacrifica e sfiora destra 4 vai apre sapone per sinistra 4 si lunga gira si aprile piri per destra 6 si lunga 6 si lunga 40 sinistra 4 più si lunga lunga in destra 6 per destra 7 subito meno meno ritardo e aggancia meno meno destra 4 lunga gira e apre 50 sinistra 4 si lunga bella e apri per sinistra 4 lunga tieni e chiude in destra 3 più sinistra 3 più secca sinistra 6 tieni destra diventa 5 meno si all'Enel per destra 6 si lunga apre 100 e tieni sinistra a rosso chicane ingresso sinistro 50 destra 4 lunga era umida si brutta e apri si brutta e apri per sinistra 5 lunga tieni due tempi subito brutta meno meno destra 4 lunga brutta meno meno destra 4 lunga sinistra 5 si apre 50 anticipa aggancia brutta asciutta sinistra 4 più si secca per anticipa e sacrifica piegata sinistra meno meno umida destra 4 secca destra 4 secca e ritardo a sinistra 4 lunga lunga brutta tieni subito umida ultima lenta meno meno destra 4 lunga gira si allene le attenzioni interno sinistra 5 lunga chiude 4 più si intaglia destra 4 più si in destra 5 si in destra sinistra 6 subito meno meno anticipa asciutta destra 4 più vai apri lunga per molta attenzione in fondo all'albero stacca sinistra 4 si gira a rosso il 50 ritarda molto destra 3 più gira e chiude brutta 150 sinistra 5 50 meno meno imposta brutta ritardo e sacrifica sinistra 4 lunga lunga si a rail ritarda molto destra 4 lunga gira asciutta si lunga il paletto dopo strada ritarda poco sinistra 5 meno lunga e bene chiude 4 più si va e a rosso rail 80 destri 80 destri ritarda molto meno meno sinistra 4 vai chiude si al quinto piri 60 ritarda sapone asciutta destra 4 vai minchia 4 vai apri e meno meno destra 4 si 4 si attenzione umida 50 sfiora a sinistra 5 si per sinistra 6 apri per meno meno sinistra 4 più lunga bella si al palo bianco si al palo bianco per taglia brutta destra 4 più si lunga attenzione per imposta meno meno sacrifica sapone sinistra 4 si lunga lunga brutta e chiude 40 poi anticipa destra 5 si sul ponte 50 e tieni sinistra a rosso gomme meno meno destra 3 più secca attenzione interna 30 meno meno sinistra 3 più gira secca 20 destra 2 secca 6 e 27